E' l'ora di piantarla lì, perchè è una giobaccia per me, non mi sceglierlo, se ci sono gli imprevisti del... del cinghialtropi, la vera squadra di cinghiali dei loeri, faremo le tessere presto, perchè non è per me, ma non si tornavi, se ne puoi dire E' l'ora di piantarla, e' l'ora di piantarla, e' l'ora di piantarla, e' l'ora di piantarla Ma si adesso che ci sono i voli a dire, Valerio con una ciotola lo tieni se si sbuono Quale? E' sbuono fino a una ciotola... Io ho una ciotola adesso? Io ce l'ho da tre dicevo no? Non tanto... Io ho una ciotola adesso? Non c'è mai accanto al bar o no? Tutte cose del bar lì a Sommariva? E' l'ora di finiamolo, e' l'ora? Il vero cinghialtropi, i bar cinghiali puri Mario, fai e' te? Che fai la presentazione da squadra? Meglio, il manco sta truccando, che noi siamo assieme a questa cosa Vieni, vieni, questa cosa Che vieni? E' rinunciato? E' rinunciato? E' rinunciato, e' rinunciato e' rinunciato Ma c'è una mappa, e' a fare la cinghialtropico, e' solo il mercoledì sera allora andandai... E' la cinghialtropico? E' la cinghialtropico? E' solo il mercoledì sera allora andandai... E' la cinghialtropica? non mangi niente cambiando, come voglio ah, hai pensato a cambiare tutta si avvicinare ci sono un po' ma hai già una bici staccando un dei Marshall a lei ma come vi torna a viso se no ti vengono da te ah, che sia ti Valerio come torna a viso se no ti vengono da te tu non mi vuoi sono niente non mi vuoi nessun po' c'è qua su come voglio qui ma no di cuore andiamo dove a Montezemolo Valerio io ho Montezemolo ma In America? Allora siamo già fatti 50 km Da un giro che non va a portare Ehm? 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 Allora non mangia so il poco Poi non sarò il fuoco Ma magari al mare A mangiare i pesci vivi Ma io non voglio fare il salto Non so se per il suo filo Ma margine Ehm a dove? Ehm inizia da fermi Ehm a dove? Ehm inizia! Ehm a dove? Lui sa che il salto è fuoco Ehm inizia da fermi Ehm inizia da fermi Sì Ehm inizia da fermi Ehm inizia da fermi Ehm a dove? Ehm ah ah Ehm a dove? Ehm a farsi il caso Ehm a dove? Ehm a farsi lì Per salta lì, sono un po' per salta dove? Dì, io? Io ho un po' di salta vengo qui Aspetta, aspetta! Si, hai già un po' di salta che sei per me in bicicletta Adesso il salto che ho fatto? Eh, ma vuoi farlo qua, sporco tutto No, no, no Non vuoi finirlo Ma in Valerio, vente qui a sé che fanno un salto Vente qui a sé che metta già No, no, no Il film è appesciuto perché... Il film è appesciuto perché io metto un altro All'altro, non è l'ammutio perché allunghi non lo stiamo via, qui a più Vole tanto ci sta metto un po' di davanti Ma da quel po' di salta c'è Cristo? Vabbè, per prima il blocco è l'orevole, vai! Fai un po' comunque tu qui, eh! Stai un po' di pellicola per il pronto soccorso, eh! Grazie a lui tecniche spauzate! E giusto! E poi lopreso! Vabbè vabbè, provate a centrare, e fuma il liparai! Ah, me stai ci lì, me stai sempre centrare! Non c'è il tuo paio! Passi, non c'è il tuo paio! Tu sei un pazzista, non c'è il suo paio! non è mai mulato in me ne? dai un po' perché? perché? l'importante della vita è trombata non c'è una palla dai dai campene dai dai campene non c'è adesso la vanno io che hai dappone io che ho fatto un po' non c'è la bomba stai a me faccio una stoppendeva Ma insomma io voglio, io sto chiesto con la caggianta Come si vena buona la solteggi da lì? Non ci vena mica il caso di farci da l'uomo Aspetta, vai che andava Ma non ci vena buona